Chiama i soldati, aspetta. Chiama i soldati, aspetta. Chiama i soldati, i soldati, i soldati. I soldati. Grazie a tutti. Sei molto coraggioso e molto stupido per inseguirmi da solo. Devi essere Ettore. Lo sai che sono io? I sacerdoti non erano armati. Sì. Non c'è onore nel tagliare la gola dei vecchi. Soltanto gli idioti combattono per l'onore. Io combatto per la mia patria. Battiti! Perché ucciderti ora, Principe Troiano? Nessuno ti vedrebbe cadere. Perché sei venuto qui? Si parlerà di questa guerra per mille anni. Di noi tra mille anni non resterà neanche la polvere. Sì, è vero, Principe. Ma i nostri nomi resteranno. Va a casa, Principe. Bevi del vino. Fa l'amore con tua moglie. Domani faremo la nostra guerra. Tu parli della guerra come se fosse un gioco. Ma quante mogli alle porte di Troia aspettano mariti che non torneranno? Potrebbe consolarle tuo fratello? Pare che sia bravo ad allettare le mogli degli altri. Mio signore, lo lasci andare. È ancora presto per uccidere i principi. A presto per uccidere i principi.